Il Padre del Spirito Santo ama, dimmi figliona Padre, ho molto peccato Che tipo di peccato hai commesso figliona? Ho tradito mio marito una volta Peccato bellissimo, benedetta figliona Va bene, per penitenza dirai 10 Padre Nostro e darai 10 euro alla Chiesa Solo così il Signore ti perdonerà Ti assomano i peccati in nome del Padre e del Spirito Santo Amore, grazie Avanti un altro Che tipo di peccato hai fatto figliona? Ho tradito mio marito due volte Due volte? Va bene figliona Per penitenza dirai 20 Padre Nostro e darai 20 euro alla Chiesa Solo così il Signore ti perdonerà E ti assomano i peccati in nome del Padre e del Spirito Santo Avanti un altro Amo la donna, il Rosciazzo Padre Amo la donna, il Rosciazzo Padre Amo la Padre, il Signore ti ho scritto il Signore? Amo Amo Dimmi figliona Padre, io ho molto peccato Che tipo di peccato hai commesso figliona? Ho tradito mio marito tre volte Ehi, tre volte Dici all'ingrosso proprio Ce la fa Va bene figliona, per penitenza dirai 30 Padre Nostro e darai 30 euro alla Chiesa E così il Signore ti perdonerà i tuoi peccati carnali Ci hai commesso Va bene E allora il Padre Da sopra i peccati Non le pare il Spirito Santo Amo Avanti un altro Posso Padre? Prego Sì Vigliela un attimo solo Ah sì Sì, sì sto qua Sto io Diciamo sono come il sostituto che è andato a Movini Grazie Padre E sorelle questo giorno così delicato per tutti noi E che peccato hai fatto? Padre Io ho molto peccato Questo si sa Non è Dici Questa è questa la canzone Ma che Ecco Nello specifico Che peccato hai fatto? Eh Ho tradito mio marito Beh Diciamo Quante volte? Se no Come facciamo? Con quante volte? Una volta Una volta? Una Ah che sei tu? Essi Una volta C'è un talistino Una volta E Allora facciamo così Sì Possiamo fare questa cosa che Con 40 Padre Nostro E 40 euro Diciamo È ovvio Le spese Potete tradire Un'altra tre volte Sono dei bonus che stiamo dando Diciamo Passate la sacristica Tutti Ovviamente c'è la scadenza Dentro fine mese Questa è Che Que Che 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 avanti un al zonessio